Complimenti per tutto il lavoro fatto di selezione. Io a questo punto devo cedere il microfono al professor Giuseppe Gaetano Castorina, che è incaricato dal presidente della giuria Dante Della Terza perché dia lettura del verbale che ha dato luogo alla terna di vincitori del premio 2009. Abbiamo addirittura uno speaker dell'incaricato del presidente, Vincenzo Luciano. Allora, la giuria, dopo un approfondito scambio di considerazioni sul valore delle singole raccolte, essendosi riunito in un primo incontro il 9 giugno 2009, ha provveduto poi a selezionare per la scelta finale su 34 sillogi dei poeti Benito Galilea, Ombretta Ciurnelli, Anna Elisa De Gregorio, Giuseppe Tirotto, Alfredo Panetta, Nico Bertoncello, Franco Pinto, Salvatore Gaglio, Gaetano Capuano e Arturo Borciani, che sono stati, diciamo, i finalisti. Dopo un approfondito scambio di considerazioni sul valore delle singole raccolte, la giuria all'unanimità ha stilato la seguente graduatoria finale. Primo, Iunnenti di Benito Galilea, che è qui con noi. Secondo, Si curron le formiche di Ombretta Ciurnelli. Terzo, Il tempo dell'imperfetto di Anna Elisa De Gregorio. Alle ore 19 il presidente della giuria dichiara sciolta la seduta. Ecco, ora il professor Giuseppe Gaetano Castorina leggerà le motivazioni che hanno portato la giuria a questa scelta. Buonasera a tutti, grazie per la parola e vorrei fare una breve postilla sul problema dei dialetti. I dialetti sono importantissimi, sono la linfa vitale della lingua italiana e sono la ragione per cui tutti noi siamo plurilingui sin da piccoli. Conoscere il dialetto, fare dei rapporti con l'italiano e dei rapporti con un'altra lingua è forse il miglior modo per avviarsi verso un plurilinguismo profondo, serio, consapevole. Nei dialetti c'è un'espressività che non c'è nella lingua ordinaria, nella lingua comune, un'espressività del premio a Benito Galilea. La poesia di Benito Galilea si segnala per le immagini fantasiose, acrobatiche, per il sostrato metaforico che frastaglia uno scenario inquietante e al tempo stesso consolatorio. Per un poeta inglese come William Wordsworth, la poesia era emozioni rivissute in tranquillità. Per Benito sembra essere emozioni vissute con passione, intensità e a volte rabbia in una tempesta, non in tranquillità. Particolari sconnessi, concreti, si richiamano illuminando una realtà ostica e difficile da decifrare, anche per l'osservatore più coinvolto. Il poeta, come un soldato, protegge, difende la vita incastonata nelle parole del dialetto, che giustappongono fantasie, intuizioni, premonizioni, passato e presente, momenti di autentica ispirazione. C'è qualcosa di profetico, di quintessenziale nelle sue riflessioni. La natura resiste con i suoi ritmi e la forza di autorigenerarsi e fa da sfondo all'affaccendarsi frenetico e confuso degli esseri umani, fantasmi, maschere, vite perdute. Solo la poesia dell'anima scende come una rosa, anche quando i versi distillano lacrime e sangue, per la pervasività della guerra, per i vecchi con le mani dentro i cassonetti,
per i giovani reificati, oggettificati, simili a cellulari che girano a vuoto, senza meta. La poesia dell'anima si alimenta di una felicità fatta di un caffè caldo al risveglio, dal magico riapparire di una ragazza dalle gote color prugna, dalla speranza nella forza della parola e dell'arte verbale. Chiuma. Per obbligo serale, in piedi su una sedia, strofinava svogliata stoviglie nell'acquaio di graniglia sbrecciata. Con i fianchi abbracciati dal grembiale, fissava acerbe le sue dita, alici appena nate in schiuma a scomparire. La scodella una barca salvata da un naufragio e poi ancora sommersa, alla fine risorta in rimessa nel porto. Volava nel catino una bolla di schiuma, specchiando la finestra di cucina, e moriva di niente ogni sera. Sentite le bolle della schiuma, obbligata ogni sera, puntata a una seggiola, strufinava svogliata i piatti dell'acquaio di graniglia sbrecciata. Sa la parnanza stretta alla vita, smicciava gerbi i denti de fiola, compagni a saraghine scomparì la schiuma. La scudella una barca salvata da un naufragio, l'altra volta affugata, alla fine risorta, a rimessa del porto. Volava dal catino le bolle della schiuma, specchiava la finestra di cucina e moriva di niente ogni sera. Elena. Un albero d'olivo, odore amaro dell'ulivo, dolcezza di olio e di terra. Passato il cancello mi fermo confusa, perché non so da che parte devo girare. Una volta i morti si mettevano sottoterra, che io sappia, nei cimiteri non c'erano le strade, le sezioni, le scale lunghe di ferro per arrivare ai loculi alti. Ti appoggiavi lì, vicino alla tomba, in ginocchio se lo potevi fare. La fotografia all'altezza degli occhi, facevi due parole con Dio e la terra portava l'ambasciata, raccoglieva un po' di lacrime, insomma era un morire più umano. A un mio amico, sono passati tanti anni, hanno messo sulla tomba un ulivo, due rami in croce allora, adesso un albero. Si sono quasi scambiati la vita. Vedi le foglie che si muovono piano, il loro colore modesto, impolverato. E senti la dolcezza di quell'uomo. Un po' di amaro te lo porta l'aria. Vuoi credere, vero, che tutto resta vivo in una sostanza che non cambia al fondo e non pare, ma ti consoli tanto. Un albero d'olivo, odore amaro dell'olivo, dolcezza d'olio ed etera. Passato il cancello mi fermo confusa e non so da che parte ho da girare. Una volta i morti si metteva sottoterra, che so io di Camposanti non c'era le strade, le sezioni, le scale longhe di ferro per arrivare su i fornetti alti.
te pugiavi lì, cosa la tomba, ginocchioni, se lo potevi fa, la fotografia a portata d'occhi, passavi due parole sa cull'altro e la terra portava l'imbasciata, arcoglieva su un po' di lacrime, insomma era un trapasso più umano. All'amico mio, gli anni è passati, tanti, sopra la tomba gli ci ha messo un ulivo, due rami in croce allora, ad è un albero, quasi che si sono sgambiati vita. Vedi le foglie che si muove piano, il colore dell'oro modesto, impolverato, e senti la dolcezza di quell'uomo. Un po' d'amaro te lo porta l'aria, vuoi credere verità che tutto resta vivo, della sostanza che non cambia al fondo. E non pare, ma ti consoli tanto.